dobbiamo salire sulla casa che c'è qua aspetta questo te mina antiparro piazzata a posto dentro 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 colpito un po fuori sopra sopra finestra scaduto l'obiettivo fallito bravo fatto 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 ok era l'ultimo di nessun altro a meno che non abbia il fantasma ah no ti manentato a dodo vai mettiamoci su sto tetto lo conosco bene da qui se arriva qualcuno intorno siamo quantomeno posizioni di vantaggio e esplottiamo un chiariamoci sopra no tanto hanno bene riplicato macchina macchina da sud ah spai che ho i proiettili esplosivi dov'è ok però ho visto ok ok lì che ho una cerchionata io con rachidec sono ragazzi spai gli faccio esplodere l'armellato in caso chiamatemelo ok ma camion in arrivo bello questo è bello vittato proprio lui veicolo naturalizzato veicolo distrutto e lui è il comparso quello là caratterizzato cazzo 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 è morto boh cazzo è morto cazzo è morto ma l'hai immaginato quelle cose Ti ho detto, sto so qua assurdo Se si chiude qua la safe Siamo di lusso Gente qua Dove, dove? Gassi in arrivo, nuova di una sicura contattata 500 metri, la provo Non è impossibile E' che io c'ho l'albero davanti Cosa c'è una macchina Contatto, di fronte Ah ok, che l'ho visto Hittato Oh, atterra, atterra Che sculato Dov'è? Eh, non avevo più la sua Ah, è sceso La terra da 400 metri Penso si è sceso Nella bolla ragazzi Ma a sto punto giochiamo a carico Ci facciamo le belle chillozze Occhio Ho perdonato Tira da qua Ma che cazzo Guardi Da sotto Da sotto Da sotto No ma no dai Ma non sarai Ma non sa che siamo qui Ma è strano È perché proprio da stadio Mi pare strano Perché io ero col silenziatore Però io pure Quindi il puntino Ah, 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 ah Oh, taserma Si fanno una taserma Hittato Hittato Avete del gas di in arrivo Hittato di nuovo? Ma non si cracca mazzo Con i tuoi Infatti, che cazzo serve il cecchino? Sto trattato Sto trattato Oh, atterra, atterra Dava Luca Ma sto confermando Ucciso L'ho finito 400 metri 400 metri Ho pari L'ho mandato a terra Due volte Sto fatente Io ho finito Di colpire il cecchino Io ne ho 13 Ma mica Un prena cassa di muni Occhio Sento i rumori Tira WAP Arrivano Arrivano Tira ora Tira, tira WAP alleato Sotto, sotto, sotto Sì, c'è sta qua gente Sotto, sotto Occhio No, interessa No, uno in polo Non è proprio qua vicino Guardano, guardano Guardano Coordinate definite Venite Venito Venito Dov'è? Un tematico Mi dà la caccia Occhio aperto Dov'è? Dov'è? Ho andato a farlo Davanti a noi No, vabbè Ti prego L'honora No, vabbè No, vabbè No, vabbè No, vabbè